qualità dell'aria di Padova e del Veneto in miglioramento. Lo dicono insieme Regione e Legambiente, che hanno valutato come e quanto i comuni veneti sopra i 30.000 abitanti spendano e promuovano in buone pratiche anti-inquinamento, grazie anche agli investimenti della Regione. La Regione negli ultimi 3 anni ha investito 834 milioni di euro, che vanno a sommarsi alle centinaia di milioni di euro che abbiamo investito negli anni precedenti. Quindi cifre molto rilevanti che hanno portato effettivamente a una riduzione, un abbattimento importante degli inquinanti. Guardando a Padova, il comune investe soprattutto contro l'inquinamento da traffico. Attraiamo molte auto da fuori città, per cui dobbiamo puntare molto sulla mobilità sostenibile. Su questo stiamo lavorando a lungo termine con un finanziamento di 400 milioni per la gran parte PNRR ministeriale per la realizzazione delle 2 nuove linee tranviarie, ma stiamo lavorando anche con soluzioni più di breve termine, come ad esempio l'implementazione delle ciclabili o dei mezzi in sharing, biciclette e monopattini, che oggi stanno portando diverse migliaia di persone ogni giorno in città. Preoccupa gli amministratori la nuova direttiva europea che introdurrà dei limiti ancora più restrittivi alle polveri sottili. Su questo, ha detto Bottacin, è importante che lo Stato spieghi all'Europa le particolarità del bacino padano.